Ave la stella del mare, madre gloriosa di Dio, Vergine sempre Maria, morta felice del cielo. Ave del nesso celeste, regala al monzio di Dio, muta la sorte di Dio, donarmo con la pace. Spenza i legami agli oppressi, metti la luce ai cedri, scaccia da voi ogni male, chiedi per voi ogni bene. Mostra di madre per tutti, ogni la nostra preghiera, Cristo l'angoi agli avvenito, vedeci il dono mio figlio. Vergine santa fra tutte, dolce regina del cielo, pregni docenti voi figli, cum ieri curi di cuore. Tu nasci i giorni di pace, reglia sul nostro cammino, ma che vediamo il tuo figlio, pieni di gioia nel cielo. gloria all'altissimo Padre, gloria al Cristo Signore, salve allo Spirito Santo, il nome di te e l'amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.